Guarda, l'abilità del mio personaggio mi consente di nuotare mentre sto cavalcando sopra una puttana, scorreggiando, arrivando prima di un motoscafo dello Sea Sharks al punto più alto della mappa fuori da Sandy Shorts, babe. Ma cos'è? Non ho capito, aspetta, la prima frase. È solo quello? Stai con me sull'elicottero. Guidi tu l'elicottero? Sì. Voglio scendere! Non smetti di grattarti il pene. Puoi fare il saperco. Cosa cazzo? Adesso che usciamo qua dall'appartamento, seguimi, guarda il mio veicolo per andare verso il punto della missione. È la Vespa? No, no, non è la Vespa. Vieni, Massimo. Ma no, cosa fai? Guarda che vinceremo. Ma no! Appunto, per quello che hai detto che manca la cittadina. No, ho preso l'airro. No, ho visto il tuo veicolo abbandonato là. Credo che abbia rubato qualcosa. Io no! Il tipo che parla non è volume musica, non è volume parlato, è volume effetto. Cioè tu, in pratica mi sta parlando una macchina in questo momento. Sei tu un transformer? Il mio nome è Interbob, come cazzo si chiama? Interbob? Routerbob. Com'è che si chiama lì? Optimus Prime, minchia. No, no, l'altro. Bibblebob, lì. Come si chiama? Bubbleby. Eh, Bubbleby, è uguale. Bibblebob. Babbè, cazzo è BigBab. Lì sta il bombone bombotendo, bam, bim, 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 bim. Potevi andare in macchina con un paglio? Ma Paglio aveva la Vespa. No, ma c'ho l'R8. No, non dovevi dirglielo. Vedeva sulla mappa un paglio che andava alla velocità della luce e diceva Come cazzo l'hai moddata quella Vespa? Di chi è questa? La mia! Astarto! Scusi, sì, assicurazione, aspetta, assicurazione Morse Mutual, sì, volevo solo farmi risarcire una macchina da un coglione. Oh, Nello, girati, da l'altra parte! Sì, dall'altra parte, Nello, di qua. Gira, gira, dritto, dritto, vedi qua quel golfo. Nello, piano, Nello, piano, Nello, piano! Oh, no, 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 no. Sulla il volo, salla il volo, no, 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 no. Ragazzi, tutti abbiamo fatto a dare. Ciucca pesante, ciucca pesante, ciucca pesante. Dai, dai, ciucchiamoci come delle merda, ragazzi. Il primo che sviene vince Ma siete qua fuori Non è vero Guardate come muore Massi Dov'è quell'infame di Massi Esci da lì Tanto è inutile È inutile che la modifichi tutta che tanto morirai Non c'è tempo di provarla Ma no Ma stai Come è ancora vivo Massi No Me l'aprofitto No E Massi vive Se ne va Buttetevi in mente No ma sai che l'avevo messo tutte le mie di tanti Sai che l'ha fatto spandare quel ghi di pagno Ma dove è Massi in tutto questo Non lo so È un cazzo Sta scappando Non avrete mai la mia taglia Bastardi Andra Ma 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 Grazie a tutti.